5, 4, 3, 2, 1, vai! 5, 6, sinistra 4, 100, al cartello, in accenno sinistro, subito in accenno destro, allo spiazzo, in destra 4 lascia, in destra 4 lascia, in destra 4 anticipa, sinistra 3, lunga, sinistra 3 lunga, 50, sinistra 3 lunga, 50 piena, 50 piena, in destra 5 piena, 200, dai destro, subito sinistra 4, lunga, sinistra 4 lunga, 50, ritarda in destra 3, ritarda in destra 3, dai, 50 tornante destro, 50 tornante destro, subito tornante sinistro, subito tornante sinistro, intornante destro, subito, sinistra 4 più, sinistra 4 più, 50, intornante sinistro lungo, 50, al bidone, intornante destro, intornante destro, cento, anticipa, sinistra 4 lunga, sinistra 4 lunga, 50, anticipa sinistra 4, 50, anticipa sinistra 4, subito in destra 5, subito in destra 5, subito in destra 5, in sinistra 3 più, in sinistra 3 più, 50 tornante destro, tornante destro, seconda, bravo, bravo, 50, dai sinistro, in destra 3 più, lascia, sinistra 3 più, lascia, subito sinistra 5, subito sinistra 5 lunga, sinistra 5 lunga, attento, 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 sconnesso, stai destro, sinistra 2 lunga gira, sinistra 2 lunga gira, sinistra 2 lunga gira, 50, bravo, dai, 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 50, in destra 4 piena, destra 4 piena, subito tornante destro, destra 4 piena, bravo, in tornante destro, tornante destro, in sinistra 4, in sinistra 4, che diventa 3, apre, diventa 3, apre, in accendo destro, in accendo destro, in accendo sinistro, in destra 4 più, in destra 4 più, al palo, destra 4 più, bravo, al palo, in sinistra 3, occhio, attenzione, scicando in strada sinistra, in strada sinistra, in accendo destro, dai, dai, in accendo destro, anticipa sinistra 3, anticipa sinistra 3, 50, al cartello, in accendo sinistro, in destra 4, molta attenzione, tornantino sinistro, destra 4, attenzione, tornantino sinistro, tornantino sinistro, in accendo destro, in accendo destro, alla staccionata, tornante destro, in tornante destro, subito tornante sinistro, subito tornante sinistro, dai dai, giù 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 giù, 100 alla casa, sinistra 2, occhio fine, sinistra 2, occhio fine, sinistra 2, occhio fine, vai. Grazie a tutti.